Apro gli occhi! È lui! Urto un sacchetto bianco. È la valigia di mio padre. Un sacchetto bianco della pop, contenente uno spazzolino, un dentifricio e una mutanda. Ora il dentifricio l'ho rotto, sporcando la sua unica mutanda. E quindi avanza solo uno spazzolino e questo ai miei occhi lo rende nel caviglietto un eroe. Saliamo in macchina. Nessuno c'è il respiro. Si parte. Via! E poi inizia subito, perché dopo pochi metri stiamo già viaggiando a una velocità di 150 km orari in città. Perché mio padre sa volare solo altre veloce e questa volta è con me. Entriamo in autostrada e il contachilometri sale a 180 km e dice Se vado forte non farmi tempo a farmi la foto. Si riferisce all'autovelo. Che gui, che gui. Giacopini. Guarda, ma allora io metto prima quando mi ricapita. Piacere. Giacopini. Gloria. Buon carabinetto. Allora lo mettiamo ancora. Giacopini. Oh, piacere. Gloria. Gloria. Gloria, cosa fai? Ma non chiamarlo che ha già cosa sua. Ci mette tre minuti, lo sa. Capito, mamma, ma siamo ancora in casa alle 20 e 15. Non posso, non c'è già. Capito, mamma, ma siamo ancora in casa. there is no time. There is no time. There is no time. This is no time. For circumlocution. This is no time. For learned speech. This is no time. To count your blessings. This is no time. For profit gain. This is the time. To put up or shut up. It won't come back this way again. There is no time. There is no time. Grazie per la visione